Da Piazza Navona, con le sue statue lisce e quasi livide, nella loro congelata bianchezza, compiamo un giro per la città. Al Gianicolo, dove i bimbi scherzano con una neve insperata. A Sant'Andrea della Valle, le fontane sono pure di ghiaccio. Anche a Piazza San Pietro, vasche e ghiaccioli sembrano di cellofan. Questa era una Roma fredda, dura, senza turisti e senza rimpianti. Era una Roma invernale, che avrebbe potuto essere soltanto dei romani, e invece non apparteneva a nessuno, né alla tradizione degli oleografici souvenir e nemmeno ai ricordi. Così anche a Piazza Barberini e un po' dovunque. Era una città estranea e sconosciuta e che dava un po' di malinconia.